portato in prigione, senza lacci, senza cintura, poi messo accompagnato con un soldato col fucile 91, c'era da tremare. Poi mi hanno portato 2 o 3 giorni dopo in un campo di concentramento, ma mi pare che non ci fossero tanti italiani, c'erano pochi italiani. Mi pare che fosse Fossoli, vicino a Carpi. E lì sono stato ancora 7-8 giorni, poi sono andato al mio paese, e il mio paese sono andato nella 20ª Legione Po. Da lì abbiamo fatto un mesetto di esercitazioni, poi un certo giorno siamo partiti per Como, siamo andati a Como e lì siamo arrivati sotto un'acqua, era notte, era buio, siamo andati giù in cantina a prendere la paglia che abbiamo poi buttato per terra, abbiamo dormito, siamo stati lì tutto l'inverno, lì ci hanno messo la divisa, ci hanno dato tutto il nostro equipaggiamento, chi aveva le fasce, chi aveva gli scarponi e basta, chi aveva il 91 alto, chi l'aveva più basso, era tutto un disastro. Era da cercare da mettere a posto la divisa. Sempre febbraio, marzo o aprile siamo venuti da Como a Milano, perché a Milano c'era lo sciopero e siamo stati messi nelle varie caserme. Siamo stati qui 4-5 giorni, poi siamo ritornati a Como e da Como a maggio-giugno hanno detto che dovevamo andare via. A Vercelli sono stato destinato alla Legione Tagliamento, che era già lì e aveva già fatto qualche rastrellamento. Io sono entrato nel tagliamento 15-16 anni circa. Siamo andati nelle Marche, da Vercelli le Marche, e la prima fermata l'abbiamo fatta a Bologna, dietro la stazione centrale, in un accampamento. Abbiamo messo sulle tende e ci siamo fermati 2 o 3 giorni. 2 o 3 giorni che erano un po' spaventosi perché bombardavano, mitragliavano. Difatti lì siamo entrati nella parte dove si cominciava a sentire l'odore del fumo dei cannoni quasi. E lì siamo andati, perché il tagliamento era grande, c'erano tante compagnie, ogni compagnia prendeva il posto. Allora, il primo posto che siamo andati noi è stato San Ludecio. E a San Ludecio siamo stati 7-8 giorni, intanto hanno cominciato a insegnarci cosa dovevamo fare. Io in quel primo tempo imparavo a tirare la bandierina per i segnali, cioè la trasmissione, trasmettere l'alfabeto. C'era una macchinetta che si faceva così, e saltavano fuori le righe bianche e rosse, e una riga voleva dire I, 2 righe S, 3 righe S, e non ho imparato niente. Allora mi hanno messo a fare il portarma del canoncino. Avevamo un 38-42, cioè ne avevamo 3, una batteria di 3 canoncini, 38-42, e ci siamo trasferiti a Sassocorvaro. Eravamo accampati, per modo di dire, dentro al collegio dei preti, e siamo stati lì una quindicina di giorni. Poi un certo giorno è venuto l'ordine di essere trasferiti, e io con altri siamo stati per ultimo a venire via. Intanto siamo stati dove c'erano i canoncini e le munizioni dei canoncini. Di lì sono arrivati i tedeschi, hanno portato delle munizioni, è venuto su uno dei nostri camion che erano partiti con
con i miei camerati prima, a portarli in Alta Italia, e lì abbiamo caricato e i mortai 81 e le munizioni. Siamo capitati sotto a 2 o 3 mitragliamenti che per fortuna abbiamo fatto in tempo a scappare, mentre invece a Bologna quelle notti abbiamo subito non perdite, ma abbiamo subito tanti spaghetti, perché tra i bengala che illuminavano a giorno le strade, le case, e venivano giù, mitragliavano, bombardavano. Un episodio che ricordo bene è che nel scappare per i campi sono finito dentro una fossa e niente, sono andato su tutto puzzolente, tutto bagnato, mi sono buttato sul camion e sono arrivato vicino a Pavia, mi pare. Abbiamo attraversato il Po lì a Pavia. Dopo un po' di tempo, senza esserci fermati in un luogo qualsiasi, mi sono trovato a Torre Belvicino, vicino a Schio, nella Valli del Pasubio. Siamo andati a Torre Belvicino e siamo andati dentro le scuole. Torre Belvicino ci hanno dato la prima divisa unita, diciamo, per tutti uguali, no? Perché fino allora eravamo in pantaloncini corti. Parlando del cannoncino 38-42, eravamo a Sassocorvaro e eravamo lì in esercitazione, proprio per prendere conoscenza del pezzo che avevamo, cioè del cannoncino, che serviva, era già potente, era paragonabile all'88. Il cannoncino era tedesco come l'88, ma la potenza che aveva il 38 era ridotto al 38, perché l'88 era sempre superiore, ma era potente, e noi si doveva fare l'addestramento per poter andare al fronte e invaderlo con questi cannoncini. L'episodio era questo: se avessimo fatto il fronte. Se non che dopo sono venuto a sapere che la nostra presenza era più valida in Alta Italia, perché bisognava pensare alla sicurezza a posteriori delle forze combattenti, dei tedeschi e degli italiani che combattevano a fronte, perché dietro di noi c'erano questi sabotatori, questi ribelli, questi partigiani che si può chiamare, e allora hanno pensato di lasciare i cannoncini in mano a un altro. Adesso io ero un soldato, non ero un ufficiale, un altro reparto, e a noi ci hanno dato il mortaio 81, la Breda 37, il fucile mitragliatore, anche il moschetto con la canna fissa, sempre 81-36, ma sempre armati di moschetto. E da questo siamo partiti per fare i vari rastrellamenti, per fare la varia pulizia alla schiena dei combattenti. E lì ci hanno armato dei mortai, perché il mortaio da star qui si può sparare a 100 metri di distanza dietro una casa, e si faceva la difesa così.